In una visione molto semplicistica, il calcio può essere riassunto in due macrocategorie: chi gioca e chi guarda. E negli ultimi 18 mesi di questo canale abbiamo parlato quasi esclusivamente della seconda metà, di tifo e tifoserie, parte altrettanto attiva e fondamentale dello sport che più amiamo, ma che da oggi verrà affiancato anche da un nuovo filone, con protagonisti altrettanto importanti: i calciatori, quelle persone che sono riuscite a fare della propria passione un lavoro e che hanno realizzato il sogno di tutti noi: vivere di calcio. Benvenuti quindi nel primo episodio di Living the Dream. Dai Neon di Milano da Teo stiamo per andare a prendere un altro volo, andiamo in Scozia, ma non saremo da soli perché oggi abbiamo un ospite speciale. Abbiamo una persona che ci farà capire molto sul calcio scozzese, non tanto sulle atmosfere, oddio anche, ma soprattutto su cosa vuol dire giocare e vincere in Scozia. Buongiorno. Ciao. E chi potevamo trovare di meglio se non Manuel Pascali? Nato a Milano il 9 settembre dell'81, 600 partite tra Serie D, Serie C e Serie B, ma soprattutto 7 anni nella massima divisione scozzese, quella di Celtic Rangers per capirci, squadra a cui tra l'altro Manuel ha segnato e alzato coppe in faccia. Direzione Edinburgh. Off to Scozia. Con quella pioggiarellina leggera e quei 5, 6, 7 gradi in meno. Benvenuti in Scozia. Mancava lo Scottish weather. Mamma mia. È tipo quella doccia di Carlo, però fredda. Certo che per vivere in queste condizioni per 7 anni bisogna avere tanto coraggio, o quantomeno ne deve valer la pena. Ed è quello che avremo poi scoperto in questa 2 giorni con Manuel. Ma prima, tappa a Glasgow. Welcome to Glasgow. Madonna, che clima. Ho lasciato Pasca e Chiara che andassero a fare colazione, io vado a farmi il check-in. Però sta via carina, ha proprio quel vibe di Scozia. Tra l'altro nessuno c'ha l'ombrello. Qua della pioggia se ne infischiano. Ovviamente grandissima scelta, venuto su con le blazer bucate estive in cui mi sta entrando tutta l'acqua. Ora si vola in hotel, doccina e poi back to the program. Prima però tappa pranzo fondamentale, fish and chips in Scozia, la base. So, are those the normal fish and chips? Yes. Supper, fresh and chips. L'accento qua è diversissimo comunque, ma voi potreste tranquillamente impararlo se usaste Cambly, che è lo sponsor di questo video. Cambly è infatti una piattaforma di e-learning che vi permette di imparare o migliorare il vostro livello di inglese parlando H24 nella vostra cameretta o dove volete, con dei tutor in madrelingua inglese. Potete anche scegliere l'accento che preferite, volendo anche quello scozzese. Io ormai sono diversi mesi che lo utilizzo, riuscite a trovare anche dei tutor con cui potete parlare di calcio, se volete. E per il mese di maggio Cambly ha messo a disposizione per noi, per la nostra community, un codice sconto Pietro Cambly per avere il 50% di sconto su tutti i piani annuali e cominciare a migliorare il vostro inglese a partire da 4,60 € a lezione. Un prezzo imbattibile. Oltre a fare lezioni private potete fare anche lezioni di gruppo o workshop o esercizi sull'applicazione che potete utilizzare anche sul telefono. Sappiate che se non siete ancora convinti su che piano utilizzare potete provare il servizio 30 minuti a solo €1. Vi lascio tutte le info qua sotto in descrizione insieme anche al link e il codice Pietro Cambly per avere il 50% di sconto. Ricordatevi che l'inglese è fondamentale nel 2024 sia per viaggiare che per lavorare, ma anche per essere integrati più velocemente in un'esperienza come quella di Manuel se andate a giocare all'estero. Quindi se state prevedendo un futuro da calciatore negli States o perché no in Scozia, questo potrebbe essere un servizio utile per provare a velocizzare il vostro inserimento nel gruppo. Grazie Cambly e continuiamo con il video. Indubbiamente il miglior fish and chips che ho mangiato in questi mesi tra Inghilterra e adesso Scozia. E poi è di fronte all'hotel, quindi top. Ma Glasgow per questo episodio non è di nostro interesse. Era semplicemente il punto d'appoggio per la direzione finale, ovvero Kilmano. Se non sapessi che Harry Potter partiva da Londra, direi che questa è la stazione di Harry Potter. Arrivati nella City, questo pezzo di Scozia ha rispettato altamente le aspettative. Grandissime colline verdi, ma con così tanta pioggia e foschia che non si vedeva niente. Andiamo a vederci lo stadio. Casette molto scozzesi, lo stadio lì in mezzo. Sono curioso di vedere sto stadio. Tra l'altro
pensato tutto il viaggio, cavolo, qua c'hanno un metodo devastante per l'erba, ci avranno l'erba perfetta, sintetico, male. Il Kilmarnock è la quarta squadra più antica del mondo, è stata anche la prima squadra ovviamente a giocare una partita ufficiale della Coppa di Scozia, che però perse 0-2, non mi ricordo contro chi. Persero contro il Renton, ma questa è un'informazione di relativa importanza, dato che stavamo per ricongiungerci con Manuel, che ci avrebbe portato finalmente dentro allo stadio dei Killy. Praticamente lì io abitavo uno di quegli appartamenti là. Quando c'è stato il derby di Coppa, che loro dall'inizio dell'anno, guarda, se incontriamo le United è la partita più importante dell'anno, cazzo, io non avevo capito l'importanza di sta partita. Tu vedi la biglietteria, lì c'era la coda che arrivava, tu riempiva praticamente tutto il parcheggio qua, avanti, indietro, e minchia, lì ho detto, madonna, questa è una partita che conta. Tra l'altro poi andiamo a giocare da loro, 2-2 da loro abbiamo fatto, loro ci hanno pareggiato al 90esimo, noi abbiamo sbagliato rigore, lì avevo fatto anche gol tra l'altro, e poi abbiamo fatto il replay qua a casa, in casa nostra, 10 minuti ci fa un gol 1-0, poi riusciamo a ribaltarla, vinciamo 3-1 e li abbiamo cacciati dalla Coppa, li abbiamo battuti, sono usciti dalla Coppa, però quella è stata una figata di partita clamorosa. Per chi non fosse un super esperto di calcio scozzese, sappiate che in Scozia hanno 3 competizioni, che oltre alla Scottish Premier League, l'equivalente della nostra Serie A, presenta anche la Coppa di Scozia e la Community Cup. Beh, la Scottish Cup è quella più storica, l'altra invece è la Community Cup, che è quella che cambia in base allo sponsor della manifestazione. Noi abbiamo vinto quella lì, che il Kilmarnock non aveva mai vinto. Nella loro storia hanno vinto 2 Scottish Cup, hanno vinto il titolo nel 64-65 e la Community Cup non l'avevano mai vinta. Quindi noi abbiamo vinto e rimane ad oggi l'unica. Allora, ci aspetta dentro. Eccoci qua, here we go. E questa rispetto alle altre strutture com'è? No, bella. Questo è grosso. Comunque questo fa un 20.000. Prima era ovviamente erba naturale, poi l'ultimo anno, 2014, sono stato qua, hanno fatto il sintetico. Però era figo perché noi prima ci allenavamo a Glasgow e quindi eravamo un po' lontano dalla comunità, perché comunque Kilmarnock non aveva un centro sportivo adeguato. Poi quando hanno fatto il sintetico fanno tutto qua. L'ultimo anno che eravamo qua era una figata perché io vivevo a Kilmarnock, venivo qua e stavi dalla mattina, facevi colazione assieme, chi voleva, t'allenavi, uscivi, poi pranzavi assieme e poi liberi. Poi di là c'era la palestra che adesso hanno fatto piccolina lì e quindi qualcuno magari per un'oretta, quelli locali come noi, ci fermavamo magari un'altra oretta a stare assieme e poi via. Ovviamente non appena visto 2 gradinate la domanda è sorta spontanea. Non ci sono gli ultras, no? Gli ultras, allora Pietro, quando vai in trasferta è più figo perché andando in trasferta tutti si raggruppano assieme e finiscono tutti nella away stands, quindi stanno tutti assieme, quando cantano sono magari 1000 persone che cantano. Qua invece è un po' più dispersivo perché di solito quelli un po' più caldi si mettono in quell'angolo là e poi invece gli altri sono un po' dissipati ovunque. La away stands è quello lì, dove quindi vanno i tifosi ospiti. Ed è tutto per i tifosi Tutto ospiti? per i tifosi ospiti, ovviamente oggi alla partita da Ross County che 4 ore ce ne saranno pochi, però quando giochi con i Celtic o i Rangers è capitato più di una volta, no, quasi sempre i 2 stands così, quelli dietro le porte li davano ospiti. A noi è capitato una volta che i Rangers hanno vinto qua lo scudetto, la Lega, il campionato, e praticamente il nostro chairman, infatti il nostro presidente che poi per questo gesto non andò nelle simpatie di molti, praticamente per incassare tanto cosa fece? Praticamente prese tutto il main stand nostro, questo, e lo occupò con i nostri tifosi. Quindi trasferì tutti gli altri tifosi che avevano gli abbonamenti nell'altra parte dello stadio lì. E invece diede tutti gli altri 3 stand ai tifosi dei Rangers, che lo riempirono tutti. Allora mi ricordo che dopo 10 minuti erano 3-0 per loro, che sì. Un po' di gol sia qua di là, ho avuto la fortuna di farli e mi ricordo con l'Ear facemmo gol qui e vincemmo 3-1 e al terzo gol mi ricordo che fece gol Simon Ford, un difensore, in questa porta qua. Siamo andati a correre, a celebrare verso i nostri tifosi lì e lì io ho preso il giallo perché ho fatto quello che uno sogna quando giochi in questi stadi. Quindi lanciarmi dentro i tifosi nostri che erano venuti giù e non si può fare perché è vietato, però quando vedi la gente pazza lì attaccata al campo ti viene troppo voglia di buttarti dentro. Figata. Un bel giallo, uno dei gialli più belli mai presi. Ciao.
Poi immaginate passare a giocare dalla Serie C, magari in stadi vergognosi come quelli che ci sono in Italia, a passare a questo. C'è tanta roba, questo potrebbe starci tranquillamente in Serie A come stadio. Mettilo a confronto al Castellani di Empoli. Cioè questo è 10 volte meglio, vero? Questi sono i corridoi segreti sotto lo stadio e ci sono un po' di sale hospitality, adesso vediamo dove ci portano. Hospitality che avremmo visto e vissuto il giorno successivo, mentre questo era il momento di valutare lo spogliatoio di una squadra di Serie A scozzese. You've been changing a lot of things more modern. Bello, adesso l'hanno fatto bello, prima faceva cagare. Ah sì? Sì, molto spartano. Ah, qua c'hanno tutte le maglie. Bello. No, livello Serie A qua, Mamma mia, oh, che behind the scenes questo, clamoroso. Livello degli spogliatoi nettamente sopra le aspettative. In generale stadio e strutture che potrebbero serenamente competere con quelle di squadre di Serie B italiana e probabilmente anche con alcune di A. Ma dopo aver visto questi piccoli retroscena era il momento per Manuel di raccontarsi davanti ai tifosi dei Chilli. Really thank you every single one of you to be here. Really appreciate from the bottom of my heart. E tra una pausa ed infiniti autografi raccontarci qualche dietro le quinte dei suoi 7 anni in Scozia. La firma fa cagare, te lo dico. Non ho mai imparato a farne una decente. Questa è una foto che c'era quando abbiamo vinto la Coppa la settimana prima ad Hampden Park. C'era la mia gigantografia qua, sembra un gormitino. Momento incredibile per la storia dei Chilli, quella della vittoria con il Celtic in finale. Momento però anche particolare perché Manuel non poté giocare quella partita per un brutto infortunio. Pietro, that's the picture. Ah, quella che hai alzato tu, no? Sì. Qua ti eri rotto il perone. Il perone, sì. Pensa che quando me lo sono rotto, Pietro, sono andato subito in quell'allenamento a cercare i tempi di recupero. E c'erano 50 giorni dalla finale, 40 giorni di gesso, ho pensato ce la faccio, come cazzo faccio 40 giorni di gesso poi fare in 10 giorni, però ti dico quella partita, non mi chiedere come ma l'ho giocata, quella partita l'ho giocata. E poi lì c'è il 65 che hanno vinto l'unico titolo della storia dei Kill. E tipo il Kilmarnock che è uno dei 4-5 club ad aver fatto la tripletta, quindi aver vinto campionato, Scottish Cup e Scottish League Cup. Ovviamente nelle ore passate con Manuel non riaffioravano aneddoti e ricordi solo legati al rettangolo verde, ma anche a tutte quelle tradizioni extracampo tipicamente UK. La loro tradizione al Christmas Night Out è quella di organizzare una uscita di 2 giorni, tutto il club, tutta la squadra, no? Ma la cosa bella era che a settembre la squadra sceglieva un tema, era il fancy dress, quindi ognuno si doveva vestire secondo quel tema. Una volta avevamo scelto coppie, questa l'ho mai raccontata, io e un altro Dani Racchi che aveva il nonno italiano, aveva fatto Mario e Luigi. È proprio una tradizione Scozzese? No, UK, quindi tutte le squadre di tutto il Regno Unito lo fanno. E il bello è che la gente lo sa e quindi si aspetta sta cosa qua e quindi l'accetta, anche i bodyguards fuori dai locali fanno entrare lo stesso perché è figo, è proprio cultura. Effettivamente è piuttosto difficile da immaginare una squadra di Serie A in Italia che gira per la propria città vestita in maschera. Altrettanto difficile da immaginare è pensare che il Player of the Year di un anno è riuscito a combinare questo. Il modero è il Michael Hickton che fa 40 gol, quindi fa alla serata di gala della Lega vince il Player of the Year. Cosa succede? Che lui sparisce a un certo punto. Nessuno lo trova più, lo ricercavano per foto così. Il giorno dopo apri lo Scottish Sun, c'era la sua foto dietro che esce da prigione, è stato arrestato, con il premio in mano e tipo tutto l'abito aperto, il premio in mano che esce di prigione perché l'avevano arrestato per disturbo alla quiete pubblica perché faceva casino perché era ubriaco fuori dal locale. Se tu immagina se succedesse una roba del genere in Italia. Mamma mia, sì, un altro pianeta. Anche il rapporto con la sconfitta. Sì. Ti ricordi che noi magari sai quando perdi noi andavamo figli della cultura italiana, noi andavamo a fare la spesa la sera alle 10 perché avevamo paura di beccare i tifosi. Quando li beccavamo ti dicevano vabbè dai sei stato sfortunato. Cioè non avevo voglia di incontrare nessuno perché mi sentivo in difetto. Qua al massimo che ti succedeva era a fine partita quei bu di delusione, basta, Finito il nostro tempo a disposizione con Manuel, più che altro perché avevo un treno di ritorno per Glasgow che stava per partire,
si conclude il giorno 1. Che bella serata, trattato veramente come un vivo, cioè come uno che ha lasciato il segno, perché evidentemente l'ha lasciato. Secondo giorno, seconda volta a prendere il treno. Inizia così il secondo giorno in Scozia, con un timido sole e una domanda che continuava a crescere dentro di me. Ovvero come un ragazzo italiano che militava nel Foligno potesse venire dall'altra parte dell'Europa e lasciare un segno così importante. Perché, credetemi, girare con Manuel in questa 2 giorni a Killy sembrava come girare con Maldini a Milano. Io penso soltanto che, al di là di aver dimostrato amore nel vestire la maglia del Kilmarnock, probabilmente il rispetto che io ho portato alle persone e il tempo che ho dedicato alle persone stesse che mi si avvicinavano, quindi l'aver sempre messo a disposizione il mio tempo a loro, in autografi, in una chiacchierata, in un sorriso. Questo probabilmente è il lato forse che hanno apprezzato molto di me, perché anche io una volta sono cresciuto nel calcio, quello di periferia, e sono arrivato a fare quello che ho fatto, ma non l'ho mai dimenticato. Quindi soltanto anche regalare un sorriso durante un riscaldamento, un saluto a un bambino durante il riscaldamento, questo penso che abbia fatto la differenza, il dedicare il mio tempo con educazione e rispetto a coloro che poi fondamentalmente mi hanno permesso di vivere il mio sogno. Oltre a questo, indubbiamente anche le prestazioni sul campo devono aver influito. E allora, a proposito di campo, era il momento, dopo una breve pausa in Hospitality, di godersi un po' di calcio scozzese, ma soprattutto farmi raccontare ancora meglio cosa vuol dire giocare qui. Eccoli qua. La maggior parte sono tutti scozzesi, comunque tipo irlandesi. Scozzese, inglese, sì, UK, dai, Regno Unito. Ma infatti com'è stato l'ambientarsi? No, vabbè. Sono abbastanza aperti. Sì. Il fatto è che gli italiani hanno fatto bene qua. A Regno Unito gli italiani hanno fatto bene, perché Di Canio, Gattuso, Amoruso, anche perché comunque loro sono cresciuti, tanti di loro della mia generazione sono cresciuti con la BBC, che una volta a settimana faceva vedere la partita del campionato italiano la domenica sera. Quindi sempre Inter, Juve, Milan, Juve, quindi il Milan di Sacchi. Poi adesso pian piano invece ha preso un po' più piede il calcio spagnolo. Sì. Beh, l'italiano è Pippo Inzaghi per loro. Quindi è l'italiano, capello lungo, cerchietto, Totti, quella roba lì. Esatto. Bello da vedere. Esatto. E io quando ti dico che la prima partita mi sono rasato a 0 era quello, perché comunque volevo essere intimidatorio. Grossa differenza nell'allenamento e l'intensità. Cioè tempi morti qua 0, ma proprio 0. Io mi ricordo che quando facciamo il martedì doppio, cazzo, facciamo le trazioni, porca troia, io magari arrivavo a farne 5-6, ma per il rotto della cuffia. Metà della squadra andava su a farne 3 serie da 15. Infatti un problema che ebbe Angelo Alessio quando era venuto qua a allenare è che portò la cultura italiana, lui era il secondo di Conte, portando la cultura italiana c'era tanto 11 contro 0. E questi giocatori scozzesi, cioè, non riescono, fanno fatica ad accettarlo, a stare 40 minuti a giocare un 11 contro 0, oppure a muoverti in fase difensiva tatticamente, che serve. Loro, mi ricordo, qualcuno di loro era qua, mi scriveva messaggi dicendo che cazzo non si faceva niente. Secondo te questo livello è comparabile a? Secondo me in B tranquillamente. Sì. Non è neanche semplice, perché è un calcio completamente diverso. Cioè io penso che Celtic e Rangers farebbero un campionato, sì, sicuramente a bassa classifica, credo, in Serie A. Togli Celtic e Rangers che hanno uno stipendio alto, quindi Celtic e Rangers paragonabile, non dico una Serie A alto livello, ma magari trovi il giocatore che ti guadagna. Dessers penso che guadagnerà bene. Secondo me può viaggiare tra un 20.000 sterline all'anno, quindi magari 500 pound a week dello Ross County più bonus, a un magari 200.000 euro agli Hearts, per dirti. A Killy mi dicevano che comunque adesso guadagnicchiano, secondo me guadagnicchiano vuol dire 80, 90, 100.000 euro. Cioè 100.000 euro in Italia te li prendono in Serie C, qualche club facoltoso li prendi, per dirti.
E quindi tipo la Serie C qua, la terza serie, Lavorano tutti. sono quasi dilettanti. A parte quando i Rangers sono falliti, sono andati in administration e sono partiti alla League 2 e c'è stato il fuggi perché tutti, anche io, cercavo in tutti i modi di andare a giocare anche in League 2 con i Rangers, perché capito? Cioè, era una bella chance, cazzo te ne frega che andavi giù, perché poi hanno fatto 3 promozioni di fila, magari tu firmavi 3 anni e in 3 anni ti trovavi a giocare per i Rangers, figa. Sto qua ci ho giocato contro una vita, un bel cagacazzi, bravo Matt. E poi anche qui ogni partita ti danno il player of the match, l'MVP. Sai cosa ti regalano? Tipo 24 birre. Veramente non è vero. Credo sia rimasto lo stesso, però mi ricordo che io, è capitato che lo vincessi un paio di volte, mi ricordo, e io andavo a casa, lo lasciavo ai ragazzi che vivevano lì nel complesso qua dietro, ne tenevo una e dicevo ragazzi divertitevi e bevetevela. Finita. Torniamo giù. Ma quello che doveva essere un fine primo tempo tranquillo ad assaggiare la famosa Killy Pie Un pie test. Buona. si è trasformato in uno dei momenti più emozionanti di tutta la 2 giorni. Beh, ma che figata! Il discorso del buon Pasca al centrocampo. Thank you to everybody, seriously, every time I come here I'm feeling that I'm coming back home. I'm proud to have been the captain of this glorious club. Manuel Pascali! Posso dire, ma che figata, cioè, quasi come Totti a Roma, cioè devastante, clamoroso. Bello cazzo, grazie, no, thank you seriously. I feel touched, thank you very much. E dopo una scena del genere la domanda sorge spontanea. Ma tipo qua ti puoi proporre? C'è un ragazzo che sta facendo la Serie D, magari con il background dell'Atalanta. La strada più semplice veramente, più che venire in Serie A, lo so che è assurdo, perché comunque per venire in Serie A tu mi dici un ragazzo di Serie D è complicato. Però secondo me se un ragazzo di Serie D dice un anno vaffanculo, lo so, vado lì e vado in Serie B, in prova, secondo me te la vai a giocare, fai un anno qua, che comunque ti dicevo che tre club sono professionistici, però tu vai magari in un part-time club, lavori, giochi, però sei forte, fai un anno bene in Serie B, magari ti prende una Serie B full time. Certo. Fai bene Serie B full time come il Dundee United, vinci il campionato e trovi in Serie A, capito? Andiamo prima che ci perdiamo qualche gol, ragazzi. E infatti dopo pochi minuti e con il gol dei Killy la partita giunge al termine con una vittoria della squadra di casa, non prima di godersi anche una piccola rissa, diciamo che ce la saremmo potuti aspettare da un campionato fisico come quello scozzese, e nonostante per questo episodio abbiamo tolto il focus dal tifo e le tifoserie, ci siamo divertiti, davvero una grande esperienza. Oh, abbiamo portato culo, seconda partita consecutiva dopo Cesena che vedo vincere la squadra in cui vado a tifare. Top. All'appello di queste incredibili 48 ore con Manuel Pascali mancava solo la cena del Player of the Year, premio che tra l'altro Manuel all'epoca vinse e che di fatto sancisce la chiusura di questa nostra avventura in compagnia di Manuel, che ci ha fatto capire che ha lasciato il segno e che chiaramente se si ha le qualità per poter arrivare a certi livelli, un'esperienza del genere dall'altra parte dell'Europa potrebbe avere molto senso. Vale la pena, che ne so, andare in una bella piazza di C o giocarsi invece un campionato top livello tipo in Scozia? Ma io penso, Pietro, cazzo, che l'opportunità, al di là del fattore economico che ovviamente è importante, perché magari ci sono club storici in C come può essere Catania, che sicuramente avrebbe l'opportunità economicamente di offrirti molto di più, però l'opportunità che ti dà un club del genere giocare qua è quella di andare a Celtic Park, 55.000, Ibrox, 50.000, i soldi sono importanti sicuramente, però ragazzi le memorie, le esperienze che vivi qua te le ricorderai per tutta la vita. Prendete, andate, buttatevi con coraggio, perché è soltanto un viaggio straordinario che può solo arricchirti proprio a livello
po' umano, ci vuole coraggio, buttarsi, uscire dalla comfort zone è una sfida, però che poi ti può aprire, ti può cambiare la vita come ha fatto a me.